Ci troviamo a Derbusco, nel cuore della Franciacorta, in provincia di Brescia. Abbiamo una piccola azienda a conduzione familiare, ci occupiamo sia della conduzione dei terreni che della produzione, commercializzazione e vendita del nostro prodotto. Produciamo Franciacorta, Brut, Satène, Brut Rosé e Nature. Inoltre, in una buona parte, produciamo anche vini fermi, sia terre di Franciacorta, il curte franca, classico, tipico della Franciacorta, che un barricato sia bianco che rosso. Il segreto della nostra azienda, se possiamo permetterci, siamo orgogliosi di dirlo, dietro al clima, alla terra e al territorio, c'è sicuramente un pochettino anche il tocco dell'uomo, dei nostri genitori, dei nostri padri, che hanno dedicato tutta la loro vita alla ricerca di un prodotto sincero e franco. Questa è la definizione del carattere del nostro prodotto.